No, Sibilla, non le posso dare la parola perché no, perché non si interrompe, ma sta parlando per dare la risposta. Quando ha terminato, sull'ordine dei lavori le darò la domanda. Corretto, perché da che mondo è mondo ci sono delle regole. C'è una risposta che deve essere completata. Ma perché era il deposito? Scusi un secondo. Se lei vuole facilitare il lavoro, mi consente di parlare dopo. Se vuole interrompere, parli adesso e vediamo che cosa... In tutte le commissioni è possibile fare un intervento sull'ordine dei lavori. Lei ha consentito in maniera irrituale il dibattito con Capezzone. Voglio soltanto fare una proposta. Dal momento che il deputato Capezzone sostiene che magari l'audito sostiene delle tesi che non siano veritiere, vorrei suggerire alla Presidenza, nelle sue facoltà, di trasformare questa audizione in testimonianza, dal momento che si possa dare le responsabilità alle persone che parlano e rispondono alle nostre domande di dire il vero, senza possibilità d'appello. Stiamo parlando di questioni opinabili. Se per caso ricorressero i presupposti a cui lei fa riferimento, non ho bisogno di consigli, ma lo farei da solo. Girotto. Grazie Presidente, chiedo ai funzionari se possono consegnare una copia al dottor Barbagallo, così è facilitato, visto che le domande che pongo sono piuttosto numerose. Prima di iniziare mi permetta, dottor Barbagallo, però di criticare quella che è ritengo una sua inopportuna espressione pubblica, nel momento che il legislatore è il Parlamento, voi siete un organo di vigilanza. Per me è assolutamente inappropriato che voi diate dei giudizi su delle riforme legislative. Le leggi appunto le fa il Parlamento, voi dovete applicarle senza commentarle. Il fatto che voi mettiate nero su bianco e in seduta pubblica diciate che una determinata riforma è positiva, in particolare quella che ha eliminato il voto capitario, su cui ci sarebbe moltissimo da discutere, per me è assolutamente inappropriato, quindi ha esondato dai suoi compiti. Detto questo, inizio con le domande. Allora, primo, Banca d'Italia ad inizio 2013 ha trattato la Banca Popolare di Vicenza come fosse una banca a elevato standing. Sulla base di tale comportamento, migliaia di risparmiatori hanno aderito all'aumento di capitale da 900 milioni di euro del suddetto istituto nell'estate del 2014 e hanno visto azzerato il proprio investimento. Oggi abbiamo evidenza che, primo, la suddetta affermazione era falsa dal momento che Vicenza stava fallendo. Secondo, il comportamento di Banca d'Italia è stato quantomeno colposo. Terzo, è indubitabile il nesso di causalità tra il comportamento di Banca d'Italia a danno dei risparmiatori. La domanda in questo caso è un po' provocatoria, ma la faccio ugualmente. Banca d'Italia provvederà spontaneamente a risarcire i gravissimi danni che ha provocato o si difenderà strenuamente nei giudizi che stanno per essere avviati nei suoi confronti, contando sui propri appoggi per influenzare i magistrati che saranno chiamati a valutarne l'operato? Onorevole Girotto, io le voglio dire una cosa con molta sincerità. Noi possiamo anche ridicolizzare questa commissione d'inchiesta. Questo è il modo migliore. Cioè, se noi vogliamo, invece che cogliere l'occasione del dottor Barbagallo, che è qui con pregi e difetti, l'onorevole Capezzone ha detto non sono per nulla soddisfatto, benissimo, è giusto che un membro della commissione se non è... Ma questa tipologia di domanda, questa esatta che ha fatto adesso, è il modo per ridicolizzarci noi stessi. Se vogliamo continuare, lei ha chiesto alla Banca d'Italia se intende con gli appoggi politici sostanzialmente influenzare i magistrati. Secondo lei le sembra una domanda che ha qualcosa a che vedere con... È una domanda provocatoria che fa propaganda politica. Vogliamo continuare così? Continuiamo così, però vi dico che ci ridicolizziamo. Vada avanti. Presidente, è un suo personale giudizio. Io ho un'altra ventina di domande, per cui vorrei andare avanti.